No, abbiamo due minuti quindi dobbiamo fare in frettissima Addio, finito Dai, Merck Due minuti di tempo per fare gli avvisi imparati Non so, me la stai, attenzione Il gioco, il gioco di mano Notare, il gioco di mano Notare, notare Notare che si piatta di Pikmin Notare che siamo arrivati a fiamma, notare che la... Notare che io sbaglio la strada Non so, c'è poco tempo, c'è poco tempo Tempo poco, c'è Tempo tempo Non trovo, ho trovato un'uscita, ho trovato un'uscita Non c'è del fuoco, non c'è del fuoco, non c'è del fuoco Il fuoco c'è, il fuoco c'è, c'è fuoco Sono tutti i gialli, che sono rossi Ne lancio metà qua Cinque Ne lancio altra metà qua Due Ne lancio tre quarti laggiù Sette Ne ho ancora qualcuno là Io passo tranquillo con i gialli Ora torno a riprendermi tutti E io ho tanta tanta paura Mi manca un verino Non c'erano quei vandalisti là No Sono sopravvissuti, non ci vedo Mi ha spiaccicato a me Ma i pikmin sono tutti saliti No, ne ha ucciso uno No, ho fatto tre le uccise Vabbè Mi ha spiaccicato Di nuovo Perché questo pikmin è stato sempre a me Non sto facendo su un pikmin di quelli che c'ho Non sto facendo su un pikmin Raffi, stai facendo morire tantissimi pikmin Raffi Stanno morendo tutti Oh Sono morti i 18 pikmin L'importanza di aver fatto in